Veneto in prima linea nell'uso degli anticorpi monoclonali, che sempre più si confermano una grande arma contro il coronavirus, tanto che di recente l'AIFA, che ne aveva approvato l'uso a febbraio, ha dato il via libera a 2 nuove formulazioni. Facciamo però un po' di chiarezza. Si tratta di una terapia a base di anticorpi somministrati per via endovenosa. Di fatto agiscono come gli anticorpi naturali, si legano al patogeno facendo in modo che non riesca ad entrare nelle cellule umane e sia più facilmente fagocitato dalle cellule del sistema immunitario deputate a questa funzione. Attualmente però non vengono utilizzati su tutti i pazienti. Fondamentale in questo caso è il fattore tempo. Devono essere somministrati a chi deve superare la malattia e dovrebbero essere utilizzati entro 72 ore dall'inizio dell'infezione e non oltre 10 giorni dopo la rilevazione del virus. A oggi vengono utilizzati su pazienti ad alto rischio di progressione di malattia, quindi coloro che abbiano più di 65 anni, siano affetti da comorbosità o facciano uso di farmaci immunosoppressori. Nel Padovano il centro di riferimento al reparto di malattie infettive dell'azienda ospedaliera di Padova, guidato dalla dottoressa Anna Maria Cattelan, ma la terapia da alcuni mesi viene eseguita anche in ULSS 6 Eugania e la nuova frontiera, anche per i monoclonali, è rappresentata dalla cura a domicilio. Presto arriveranno gli anticorpi che si possono somministrare in via sottocutanea e in molti casi si potrà intervenire a casa del paziente senza dover ricoverarlo e intasare il pronto soccorso o le aree mediche degli ospedali, ha infatti dichiarato il presidente dell'AIFA Giorgio Palù.